ha intervistato Angelica Borrelli, cantautrice che convive dalla nascita con gravi problemi alla vista e che fin da piccola ha cercato nella musica la luce che i suoi occhi non le hanno mai consentito di vedere. Vediamo il servizio. Oggi ho scelto un posto speciale perché saremo in collegamento con una carissima amica che ama il mare. Alle mie spalle il promontorio di Tindari e accanto le isole Eolie. Siamo in collegamento con Napoli, con una persona che interpreta appieno il significato di volere e potere. Non vedente dalla nascita, purtroppo per una gravissima malattia, ma questo non gli ha impedito di inseguire i suoi sogni e la sua passione, la musica. Con noi la musicista, cantante, cantautrice Angelica Borrelli, che saluto, ringrazio e alla quale chiedo subito quando nasce la tua passione per la musica e cosa significa per te la musica. Ciao Michele, ciao. La passione per la musica per me nasce all'età di 6 anni, infatti già da piccolissima insieme a mio fratello, che lui suonava ed io cantavo, abbiamo incominciato insieme da piccoli e ricordo ancora che in una cameretta, perché noi stavamo in una cameretta molto piccola, era piccolissima, che ogni volta che cantavamo alzavamo il volume a 360 gradi, quindi la gente nel vicolo del nostro paese ci conosceva proprio appunto perché cantavamo sempre dalla mattina alla sera. La musica per me attualmente oggi anche rappresenta quella luce nel buio. Non solo musica ma anche altre attività. So che hai preso parte ad una serie televisiva ma sei molto impegnata anche nel sociale e a breve uscirà un nuovissimo brano. Raccontaci un po' di queste esperienze e dei tuoi progetti futuri. Sì, io per ben 2 volte ho partecipato nella serie Camorrista che è andata in onda su Sky come attrice cantante con una mia canzone scritta da me e da mio fratello. Poi spesso partecipo anche a degli eventi che trattano il sociale e quello più importante si trattava proprio del Trattato di Marrakesh. In pratica il Trattato di Marrakesh è libero accesso ai non vedenti. Invece ragazzi, per quanto riguarda progetti futuri, ho scritto un nuovo brano, un nuovo singolo che uscirà tra poco e parla appunto di me e della mia storia. Poi mi fate sapere voi se vi piace. Tu, cara Angelica, svolgi un'attività vivacissima, soprattutto sui social, dove pensate alcuni video hanno superato il 1,5 milioni di visualizzazioni. In questi giorni ho letto che ti sono giunti addirittura i complimenti di Nino D'Angelo. Un abbraccio forte forte a te e alla tua famiglia, sei brava. E chiaramente siamo contentissimi di questo, ma cosa ti scrivono i tuoi fans, il tuo pubblico, i tuoi follower? Sì Michele, Nino in questi giorni mi ha fatto dei complimenti e io sono rimasta veramente molto contenta per questo. Poi quello che mi scrivono le persone che mi seguono, la maggior parte mi dicono che la mia voce emoziona e che trasmette tanti brividi, ma soprattutto che li faccio piangere, ovviamente in fatto positivo. Qualche anno fa sei stata in Sicilia, qual è un pensiero, un ricordo, qualcosa che porti nel cuore della nostra isola? A parte il cannolo, che è un dolce davvero molto buono, ma avete un mare che è spettacolare, infatti consiglio a tutti di andarci perché è veramente molto bello. Poi quello che mi ha lasciato la Sicilia sono le persone, perché ho visto che c'è lo stesso calore di come lo trovi qui a Napoli. Quindi per me è come se stesse a casa mia. E per chiudere questo nostro bellissimo collegamento, non posso non chiederti di interpretare per noi, per i telespettatori di Onda TV, per gli amici di Bella Sicilia, un'emozione da lasciare a questa nostra intervista. Sì, certo Michele, ti lascio con una bella canzone di Nino D'Angelo e la voglio dedicare a tutta la Bella Sicilia. Un jeans e una maglietta, la faccia qua è sapone. Quindi
dare un messaggio a tutti coloro che hanno o una disabilità o una difficoltà, qualunque cosa essa sia. Ragazzi, ce l'ho fatta io e ce la potete fare anche voi. Basta crederci e avere sempre tanta forza e tanto coraggio. E già deve che correre per stanza preparare a pappa con creature che si sbatte e può mangiare una casa piccerella io che torno a faticare non niente tre cuscine mezzo a noi sa da cuccare sa da cuccare. Io ti aspetto in Sicilia e grazie per essere stata con noi. Ciao! Yeah! Angelica! Ti sabe che lo che con uno! Camma non ne pascita per dinde vica, pure si te vero cane te saluta, tu sta